Benvenuto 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 Moglie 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 Passo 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 Sussurro Sussurro Nascondere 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 Ciao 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 Sentire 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 Buio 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 Bianca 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 Calendario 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 Benvenuto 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 Muglie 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 Nascondere Nascondere 저는 lui Ciao Sentire Sentire Buio Buio Bianca Bianca Calendario Nel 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 Nube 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 Amico Amico Passaggio Ape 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 Orgoglioso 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 Studia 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 Isola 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 Vestito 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Nel Nel Nube Nube Amico Amico Passaggio Passaggio Ape Ape Orgoglioso Orgoglioso Studia Studia Isola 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 Vestito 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 Un altro Un altro Un altro Nebbioso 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 Cuore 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 Internet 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 Pianta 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 Combattente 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 Pilota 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 Città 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 Riso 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 Nebbioso Nebbioso Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Cuore Cuore Scegliere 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 Internet Pianto Internet Pianta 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 Combattente Pianta Combattente Pianta pilota città città riso riso pericoloso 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 comunicare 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 poesia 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 negozio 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 strada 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 regina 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 giro turistico giro turistico giro turistico storico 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 selvaggio giocare giocare pericoloso comunicare poesia negozio strada regina giro turistico storico storico selvaggio selvaggio giocare giocare scuotere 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 attore attore ancora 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 presto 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 l'unico futuro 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 lezione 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 Costruzione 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 Presto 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 Obiettivo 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 Scuotere Scuotere Attore Attore Ancora Ancora Presto Presto Esempio Esempio Futuro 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 Lezione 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 Costruzione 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 Presto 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 Obiettivo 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 Mostrare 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 Animale. Animale. Debole. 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 Rumore. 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 Saltare. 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 Esame. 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 Bello. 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 Freddo. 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 Elemosinare. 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 Salute. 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 Debole. Debole. Rumore. Rumore. Saltare. Saltare. Esame. Esame. Bello. Bello. Freddo. Freddo. Elemosinare. Elemosinare. Salute. Salute. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Mestissa. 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 Genere. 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 Onesto. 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 Manifesto. Tacchino. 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 Manifesto. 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 Totale. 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 Luminosa. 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 Ricorda. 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 LUCI DEL SOLE ME STESSA GENERE ONESTO TACCHINO TACCHINO MANIFESTO TOTALE TOTALE LUMINOSA RICORDA RICORDA PREFERITO FUMO FUMO DRAGGO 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 DIFFICILE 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 INCONTRO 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 PLASTICA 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 FRIGGERA FRIGGERE PROTETARIO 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 Mugetario Terra Terra Luce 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 Promemoria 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 Fumo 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 Drago Drago Difficile Difficile Incontro Incontro Plastica Plastica Friggere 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 Proprietare Proprietario Proprietario Terra най colors S sini promemoria generalmente qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta nome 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 giocattolo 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 pianeta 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 significare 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 Ridere Perdere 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 A buon mercato Ritorno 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 Generalmente Generalmente Qualche volta Qualche volta Nome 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 Giocattolo Giocattolo Pianeta Pianeta Significare Significare Ridere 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 Perdere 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A ritorno A ritorno Strano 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 Lieto Lieto La neve La neve La neve La neve La neve La neve Sopra Supra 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 Gamba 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Bottegaio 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 Elettrico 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 Banana Banana Intelligente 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 Strano Stano Lieto Lieto La neve La neve La neve Sopra Sopra Gamba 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 Mal di denti Mal di denti Bottegaio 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 Elettrico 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 Banana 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 Bottegaio Bottegaio Nel Sinistra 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 mettere mettere lato lato posare natura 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 biglietto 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 popolare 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 ventoso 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 sinistra lento lento mettere mettere lato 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 posare posare natura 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 biglietto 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 popolare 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 ventoso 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 conservare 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 programmatone modale americolio miglietto miglietto sודame americolio rilassare blu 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 punto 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 insetto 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 parco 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 nessuno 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 impiegato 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 morbido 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 conservare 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 programmatore programmatore rilassare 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 insetto parco nessuno impiegato morbido morbido soleggiato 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 posta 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 mentre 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 servizio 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 Dimenticare Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Chiaro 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 Alimentazione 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 Ascolta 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 Solitario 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 Soleggiato Soleggiato Posta Posta Mentre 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 Servizio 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 Dimenticare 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Chiaro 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 Alimentazione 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 Ascolta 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 Solitario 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 Per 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 simpatico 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 angelo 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 dritto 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 senza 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 marcatore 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 tenere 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 Nuovo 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 Opinione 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 Immaginare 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 Per Per Simpatico Simpatico Angelo Angelo Dritto Dritto Senza Senza Marcatore Marcatore Tenere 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 Nuovo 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 Opinione Opinione Immagini Immaginare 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 Scorta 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 Palla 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 Programma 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 Tu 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 Rallegrare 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 Personaggio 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 Attraverso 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 Mezzo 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 Cerchio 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 Classico Classico Scorta Scorta Palla Palla Programma Programma Tu Tu Rallegrare Rallegrare Personaggio Personaggio Attraverso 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 Mezzo Mezzo Cerchio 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 Come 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 Ambiente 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 Lontano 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 Bruciare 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 Hanke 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 Rifiuto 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 Angolo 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 Direttore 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 Famoso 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 Allensque Lontano Lontano identity bruciare hanche rifiuto rifiuto angolo angolo direttore tutti famoso perché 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 partire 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 metà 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 vedere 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 veicolo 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 e e e e e e e e scienza scienza coraggioso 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 giù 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 unite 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 e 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 partire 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 metà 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 vedere potere e veicolo e e e Scienza Coraggioso Giù Mite Impressionare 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 Importante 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 Principale Information Principale Principale Capital caccia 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 davanti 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 scusa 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 avanti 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 capitale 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 Traffico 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 Venire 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 Impressionare Impressionare Importante Importante Principale Principale Caccia Caccia Davanti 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 Scusa Avanti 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 Capitale Capitale Traffico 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 Venire Venire IMPORTA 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 GALLEGGIANTE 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 FAA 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 MAESTRO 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 INGEGNARE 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 STUPEFACENTE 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 AVERE MAIS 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 CASCO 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 FORTUNATO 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 IMPORTA IMPORTA GALLEGGIANTE GALLEGGIANTE FA FA MAESTRO MAESTRO INGEGNERE INGEGNERE STUPEFACENTE STUPEFACENTE AVERE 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 MAIS MAIS CASCO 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 FORTUNATO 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 SICURO SICURO GIA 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 CICLO CICLO NUVOLOSO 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 ECCELLENTE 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 GIGLIO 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 ghiglio assente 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 cane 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 ragazzo ragazzo sicuro sicuro già ciclo ciclo eccellente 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 ghiglio ghiglio assente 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 cane cane fresco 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 qui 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 più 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 bisogno simbolo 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 fuoco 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 cucinare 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 prestare danno fresco qui bisogno simbolo fuoco salvare salvare cucinare cucinare ciotola ciotola prestare danno danno io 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 bloccare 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 Asia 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 Rispetto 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tavola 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 rosa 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 fretta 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 straniero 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 piovoso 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 io io bloccare bloccare asia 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 rispetto rispetto tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tavola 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 rosa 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 scienziato durante cielo macchina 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 attività attività astuccio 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 forte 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 scienziato scienziato durante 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 cielo cielo macchina macchina attività attività no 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 astuccio astuccio forte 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 temperatura temperatura scivolare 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 sciare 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 taglio di capelli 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 Cura Cura Classe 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 Modificare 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 Suggerire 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 Nulla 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 Divertente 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 Gettare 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 Scivolare Scivolare Sciare Sciare Taglio di capelli Taglio di capelli Cura Cura Classe Classe Modificare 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 Suggerire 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 Nulla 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 Divertente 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 Gettare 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 Notte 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Evento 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 Assonnato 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 Perdere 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 Spazio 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 Sanutare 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 Pagare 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 Cercare Cercare Grande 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 Pagare Notte Notte Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Evento evento assonnato perdere spazio salutare pagare cercare grande grande giro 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 essere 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 corridore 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 taglia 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 soldato soldato dramma dramma diligente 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 Intelligente Vendere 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 Dipingere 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 Rapporto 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 Giro Giro essere essere corridore corridore taglia taglia soldato soldato dramma dramma diligente diligente vendere vendere dipingere dipingere rapporto rapporto centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale Costruire Che cola Che cola Posto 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 Semplice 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 Medicina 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 Nevoso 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 Come Come Mossa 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Centro commerciale Centro commerciale Costruire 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 Semplice Medicina Medicina Nevoso Nevoso Come Come Mossa Mossa I soldi I soldi Ufficio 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 Raccogliere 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 Dio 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 Uavo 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 Mossa Laminestra Laminestra Mossa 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 Fratello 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 Percento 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 Inventare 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 Vacanza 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 Ufficio Ufficio Raccogliere Raccogliere Dio Dio Uovo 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 Lungo Lungo La minestra La minestra La minestra La minestra Fratello Fratello Percento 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 Inventare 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 A partire A partire Dal A partire Dal Luna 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 Buco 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 Miele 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 Veloce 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 Collegare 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 A A A a aquilone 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 gola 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 a partire dal a partire dal luna luna buco buco miele miele veloce veloce grazie grazie collegare collegare a a aquilone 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 gola indiano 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 serrovia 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 permettere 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 speciale consigliare consigliare madre violento albero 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 tigre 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 fortuna indiano indiano ferrovia ferrovia permettere permettere speciale speciale consigliare consigliare madre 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 violento violento albero albero tigre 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 fortuna fortuna Catturare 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 Maschio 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 Dentista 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 Cameriere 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 Mercato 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 Coda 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 Museo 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 Torta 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 Appena Appena Viaggio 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 Maschio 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 Dentista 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 Cameriere Cameriere E Perle Mercato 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 Coda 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 Museo Museo Torta Torta Appena Appena Viaggio Sembrare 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 Povero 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 Introdurre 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 Inquinare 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 Stasera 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 Artista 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 Itinerario Grafico Rocce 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 Roccia Sembrare Sembrare Povero Povero Domanda Domanda Introdurre Introdurre Inquinare Inquinare Stasera Stasera Artista Artista Itinerario Itinerario Grafico Grafico Roccia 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 Parite Parite Parete Il giro Il giro Il giro Il giro Solido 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 Fatto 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 Credere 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 Nato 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 Passporto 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 God Attività Commerciale Attività Commerciale Aff Edit Commerciale Affrão Segreto Parete Parete Il giro Il giro Solino Solino Fatto Fatto Credere Credere Nato Nato Passporto Passporto Orecchio Orecchio Attività commerciale Attività commerciale Segreto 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 Nebbia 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 Favola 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 Vincere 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 Cavallo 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 Costoso Giallo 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 Spingere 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 Inviare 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 Diventare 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 Autista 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 Nebbia Nebbia Favola Favola Vincere Vincere Cavallo Cavallo Costoso Costoso Giallo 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 Spingere Spingere Inviare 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 Diventare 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 Autista Autista Cartolina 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 Impostato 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 Squillare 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 Passato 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 Asciutto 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 Rettangolo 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 Tomba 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 ricco differenza differenza cartolina impostato squillare squillare passato passato asciutto asciutto rettangolo rettangolo tomba tomba combattimento combattimento ricco ricco differenza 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 volontario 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 ragionare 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 sicure sicurezza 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 Informazione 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 Mattina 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 Presidente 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 Ordine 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 Telescopio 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 Sottrarre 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 Intelligente Intelligente Volontario Volontario Ragionare Ragionare Sicure Sicurezza Sicurezza Informazione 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 Mattina Mattina Profette Presidente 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 Odere P Sono Presidente Presidente Sottrarre Intelligente Intelligente Riga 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 Chiesa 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 Sopravvivenza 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 Su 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 Clic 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Bene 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 Pupazzo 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 di neve Pupazzo di neve MESSAGio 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 Banca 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 Riga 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 Chiesa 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 Sopravvivenza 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 Clic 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sousol Chiesa Los Sonsol Portami Ha imp alliance ance MC fallire ombedire capo capo avvocato avvocato caldo caldo pochi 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba raggiungere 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 elettronico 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 fallire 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 obbedire obbedire capo capo avvocato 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 caldo Caldo Pochi Pochi Essere d'accordo Essere d'accordo Guarda roba Guarda roba Raggiungere Raggiungere Elettronico Elettronico Biblioteca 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 Sapone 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 Secchio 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Altro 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 Pieno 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 Aereo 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 Vero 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 Al di fuori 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 Aldi fuori Biblioteca Biblioteca Sapone Sapone Secchio Secchio Far cadere Far cadere Altro Pieno Pieno Aereo Aereo Vero? Vero? Scoprire Scoprire Al di fuori Al di fuori Invitare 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 Beri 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 Quartiere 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 Accadere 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 proprio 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 tredici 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 febbre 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 insieme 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 piangere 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 dolorante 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 Invitare Invitare Bere Bere Quartiere Quartiere Accadere Accadere Proprio Proprio Tredici Tredici Febbre Febbre Insieme Insieme Piangere Piangere Dolorante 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 Dere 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 Dere